Se ti chiedessi dove è nata la lingua italiana, al 99% mi risponderesti: a Firenze, con Dante, Boccaccio e Petrarca. Giusto? Sbagliato. E ti dirò di più, a scuola ti hanno raccontato solo mezza verità. Prima ancora che Beatrice facesse battere il cuore di Dante, esisteva già una lingua nobile, colta e perfetta. Una lingua che non era un semplice dialetto, ma il vero e proprio codice genetico su cui è stata costruita la nostra identità. Oggi scopriamo perché il siciliano non è un parente dell'italiano, ma ne è il padre assoluto. Il segreto del siciliano. Per capire questo mistero dobbiamo fare un salto indietro di 800 anni. Tra il 1230 e il 1250, il centro del mondo non è Parigi o Londra, ma Palermo. Qui regna Federico II di Svevia, lo Stupor Mundi. Un imperatore visionario che prende una decisione pazzesca per l'epoca. Federico decide che i suoi poeti non dovranno più scrivere in latino, la lingua dei vecchi saggi, e nemmeno in provenzale. Sceglie una lingua nuova, il volgare siciliano aulico. È il primo vero esperimento d'Italia. Nasce la scuola siciliana. Senza di loro, scordatevi la Divina Commedia. A proposito, tu sapevi di questa rivoluzione palermitana? Fammelo sapere qui sotto nei commenti. Ma c'è di più. Vi siete mai chiesti da dove arrivi la forma poetica più famosa e usata della storia? Quella usata da Shakespeare per intenderci. Il sonetto. Ebbene, non è stato inventato in Inghilterra o in Toscana. È pura tecnologia letteraria siciliana. Il creatore di questa macchina perfetta da 14 versi è stato un siciliano, Giacomo da Lentini, detto il Notaro. Scrivendo rigorosamente in lingua siciliana, ha inventato il formato che avrebbe dato voce all'amore in tutta Europa per i successivi 8 secoli. E qui arriviamo al grande furto letterario. Se i siciliani erano dei geni, perché a scuola studiamo i toscani? La risposta la dà lo stesso Dante Alighieri nel suo libro De Vulgari Eloquentia. Dante fa una missione clamorosa, riconosce che i siciliani sono stati maestri assoluti. All'epoca, testuali parole di Dante, tutto ciò che gli italiani compongono in poesia si chiama siciliano. Cosa è successo allora? Semplice, i poeti toscani hanno preso i testi dei siciliani, li hanno studiati, copiati e tradotti. Li hanno toscanizzati. Hanno assorbito tutto il lessico astratto dell'amore, parole che usiamo ancora oggi. Ma le fondamenta di quella casa le avevano costruite i siciliani. E se non mi credete, c'è una prova inconfutabile, la pistola fumante è nascosta nei libri di scuola. Si chiama vocalismo siciliano. Leggendo i classici toscani, vi sarà capitato di trovare rime stranissime, tipo amore che rima con figura. In toscano e in italiano moderno, questa è una rima sbagliata. O e uno rimano. Ma nel sistema vocalico siciliano antico, quelle parole si pronunciavano con suoni che le facevano rimare perfettamente. I toscani, copiando le poesie, cambiarono le parole finali adattandole alla loro pronuncia, ma si portarono dietro le rime originali. Ancora oggi, la letteratura italiana porta l'impronta digitale del siciliano del 200. La prossima volta che senti parlare il siciliano, fai attenzione. Non stai ascoltando un dialetto che deriva dall'italiano. Stai ascoltando la voce del genitore che lo ha generato. Il siciliano ha dato all'Italia la struttura poetica, il prestigio letterario e il vocabolario per esprimere le emozioni più alte. È stato il primo grande passo verso un'Italia unita, compiuto secoli prima che lo facesse la politica. E tu, conoscevi la vera storia della nostra lingua madre? Dimmi la tua nei commenti, e se questo viaggio nella storia ti è piaciuto, lascia un bel like, iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perderti i prossimi video. Noi ci vediamo alla prossima, ciao!